Grazie Qualcosa non va? Mi sembra un po' corto di mano Preferisci aspettarmi qui? Fammi pensare, notte fonda, da sola, su un tandem vicino al ponte o sotto il ponte con il marziano e il gruppo di alcolisti Cos'è? Eh? Ho pensato che un duca meritasse la compagnia di un compo O anche i denti Ma lui piantano anche il paletto Tu basta, uno, due! Devi cercare di sedurmi? No, no, l'attrazione non era per te È lui che ha tentato di sedurre me Vuoi dire lei? Si chiama Anna Si chiama Anna? Andiamo duca Come to me when I wanna No! No! But it really doesn't matter at all Love is such a reason to fall And time goes no...